poesie e aforismi ho sceso dandoti il braccio almeno un milione di scale e ora che non ci sei è il vuoto ad ogni gradino anche così è stato breve il nostro lungo viaggio il mio dura tuttora né più mi occorrono le coincidenze, le prenotazioni, le trappole gli scorni di chi crede che la realtà sia quella che si vede ho sceso milioni di scale dandoti il braccio non già perché con quattro occhi forse si vede di più con te le ho scese perché sapevo che di noi due le sole vere pupille sebbene tanto offuscate erano le tue il nostro corso gratuito è il nostro corso gratuito il nostro corso gratuito è il nostro corso gratuito grazie a tutti grazie a tutti